Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro feito de samba pra gente sambar. Quando não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem me aguentar, levar meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Quando não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem me aguentar, levar meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha cola perdendo, ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. Um povo feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. Um povo feito de samba pra gente sambar, de samba pra gente sambar, de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, non deixe o samba acabar. Non lasciare il samba morire. Il samba è così. È una cosa che, diciamo, non si impara nella scuola, anche che qui sia un'università, diciamo così, ma il samba si passa di padre a figlio, di comunità. È una cosa letteralmente sociale. È una cosa che è una cosa popolare. Il samba è una tradizione che va di uno all'altro. Questo che dice questa musica. E noi, qui a Brescia, abbiamo la nostra Università del Samba. E io sono il magnifico rettore dell'università. Che onore. Università che oggi ha avuto alcuni 9 laureati. Se qualcuno algum giorno dice, ma questa laurea non vale niente, sa che tu fa? Vieni alla pagina della nostra università e mostra la tua foto con il magnifico rettore. Ci sono quasi che 500 laureati qui. E voi sapete che un giorno una persona mi ha detto, ma questa laurea non vale niente. Sa cosa ho fatto? Ho fatto vedere questa pagina. E in questa pagina sono tutte persone con un sorriso in faccia. E ho risposto, tu sta dicendo che 500 sorrisi non valgono niente? Qual è il tuo concetto di valore? La nostra università, una delle cose che fa è nel primo giorno dare la laurea. Perché che la laurea è data nel primo giorno? Per alcuni motivi. Primo motivo che tutte le università dicono che una persona laureata è più intelligente, più capace di fare ricerca, di studiare. Se questo è vero, io do la laurea nel primo giorno, così la persona già diventa più intelligente e quando viene a studiare impara di più. Molto più intelligente.
E alcuni altri motivi. Voi sapete perché le alte università danno la laurea nel fine? Perché? Perché che le alte università só danno la laurea nel fine? Perché? Perché tu devi pagare. Se tu non pagare tutte le rate, non ti danno la laurea. Noi, nell'Università del Samba, crediamo che in un paese sviluppato, educazione, sanità pubblica e trasporto pubblico deve essere gratis e accessibile a tutti. Per questo nell'università non si paga la laurea. No. E altra cosa, perché la laurea del fine? Studiare non può avere un fine. Studiare deve essere una cosa infinita. Ossia, prende la laurea e adesso venite a conoscere, a vedere, a piacere e vivere il samba. Mese scorso abbiamo fatto qui un spettacolo che si chiamava Storia e Leggenda do Samba, dove abbiamo parlato come il samba è arrivato in Italia, come il samba è arrivato a Brescia. Nella prossima mese, a marzo, facciamo una storia fantastica. Il samba è nato in Sardegna, la storia di Samuele Basciù, il samba e il suo viaggio al Brasile. Nell'aprile facciamo qui una lezione che si chiama Brasil Regional, dove suonaremo diverse canzoni del Brasile che não é samba e bossa nova. Faremo uma passeggiata per diverse regioni del Brasile e le sue musiche. E hoje, na nossa lezione, é se samba fosse teatro. Parleremo di alcune cose del teatro brasiliano. E prima persona che eu parlerei è di Vinícius de Moraes. Qualcuno já avete sentito di Vinícius de Moraes? Per gli italiani è molto conosciuto per questa foto qui, che lui è vicino a Ornella Vallone e a Tocchino, nel disco La Voglia e la Pazzia. Ma Vinícius in Brasile è conosciuto per mille cose. Principalmente era un poeta, un scrittore, anche un ambasciatore. È stato ambasciatore di Brasile a Los Angeles, anche qui in Italia. Vinícius era o poeta dell'amore, il poeta delle donne. Lui è stato sposato 9 volte. E non era 6 mesi, 5 anni, è sempre l'amore e l'amore. Questo qui, de tutto ao meu amor seria atento, e tanto antes, e com tal zelo, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Assim, quando chegar a morte, o destino de quem vive, ou a solidão, o destino de quem ama, eu possa dizer do amor que eu tive, que seja infinito, posto que chama, mas que seja eterno enquanto dure. Soneto della fidelità. Martina? Sì? Facci sentire in italiano, per favore. Sì. Prima di tutto, al mio amore sarò attento, e con tanto zelo, e sempre, e tanto, che pur di fronte al maggiore incanto di esso sia più ebbro il mio pensiero. Voglio viverlo in ogni vano momento, e in sua lode spargerò il mio canto, e riderò il mio riso, e verserò il mio pianto, al suo dolore o alla sua allegria. E così, quando più tardi mi cercherà, forse la morte, angoscia di chi vive, forse la solitudine, fine di chi ama, io possa dire dell'amore che ho avuto, che non è immortale, dato che è fiamma, ma che è infinito fino a quando dura. 90% delle donne brasiliane negli anni 60-70 erano innamorate di Vinícius de Moraes. Non per la sua bellezza, per il suo cuore, per il modo che lui parlava dell'amore. Questo poema è stato tradotto in italiano per chi? Per Giuseppe Ungaretti, un premio Nobel traducendo Vinícius de Moraes. È perché Vinícius ha studiato letteratura in Oxford, sapeva che era il grande poeta brasiliano, e non lo so se sapete, Ungaretti ha vissuto in Brasile. È andato in Brasile negli anni 50 per montare il corso di lingua e letteratura italiana nella Università di São Paulo. Là, Vinícius, sapendo che lui veniva, sono diventati amici per molto tempo, vivevano sempre insieme. Là Ungaretti ha vissuto forse la fase più
terribile della sua vita perché il suo figlio è morto di appendicite in un'inflezione là, dopo lui è tornato in Italia. E negli anni 70, dopo, quando il Brasile diventa una dittatura pesante, parleremo più avanti, quando Vinícius venne un po' esilato qui in Italia, Ungaretti viene a riceverlo. E Ungaretti presenta Vinícius ai suoi amici, Sergio Andigo, Ornella Vanoni, e così Vinícius diventa, oltre a essere un ambasciatore della cultura brasiliana. E convivendo com questi musicisti, com poeta e com altre persone, fanno un matrimonio tra la musica e a cultura brasiliana con la musica e la cultura italiana. Ma vogliamo parlare di teatro. Ma prima di parlare di teatro c'è una cosa, Vinícius era due cose. Primo le donne, secondo le donne, terzo le donne. Io direi che quarto e quinto, gli amici. Vinícius ha sviluppato una cosa bellissima che è la parceria. Nel nostro sito dell'università, quando parlo della musica La Voglia e La Passia, che non suoneremo oggi, che già suoneremo altra volta, io racconto su questa cosa della parceria. A Vinícius non piace fare una musica da solo. Sempre che lui vai fare uma música, lui vuole un amici per fare la musica con lui. È come se fosse un coautore. È più o meno, perché coautore è una cosa legale. Dividiamo insieme i diritti. No, non è questo. La parceria è una condivisione di amicizia. È come se fosse un certificato dell'amicizia. È condividere l'arte e la produzione insieme. Quasi tutte le musiche di Vinícius è fatta insieme a un parceiro. Chico Buarque, Edu Lobo, Francis Raime, Tom Jobim, nel finale Toquinho e diversi altri. Tanto che è sua una frase famosissima, né? Che la vita, amico, è l'arte dell'incontro. Questa è una frase famosissima di Vinícius de Moraes. Ossia, amico e le donne. Vinícius giovane aveva studiato molto la letteratura classica, aveva studiato i classici greci, come la storia di Orfeo e Euridice. Conoscete questa storia greca? Sì? Ok. I greci sono prima di Cristo. I greci avevano la festa dionisiaca, né? Una specie di festa un po' senza censura, con molto vino. Vinícius de Moraes, nel Rio de Janeiro, un giorno na casa di un zio, sente una festa com samba, com batucada, nel morro, e fa un rapporto tra il carnavale brasiliano e le feste dionisiche della Grécia. E lì, durante quasi 10 anni, lui scrive un spettacolo di teatro chiamato Orfeu Nero. Il suo Orfeu è un nero, Eurídice è una nera, poveri della favela, che hanno il brillo, l'apoteose nel carnevale. Questo spettacolo è stato finito in 1954. In 1956 è andato in scena no Teatro Municipal do Rio de Janeiro con scenografia di Oscar Niemeyer. Se qualcuno ha studiato architettura sa che è Oscar Niemeyer, un grande architetto mondiale. 2 anni dopo, un francese ha deciso di fare un film su Orfeu Nero. Questo film, Orfeu da Conceição, que era nel Morro della Conceição, è un film che è il primo film brasiliano a vincere Festival di Cannes e meglio film internazionali di Oscar. Martina, vediamo un po' del trailer di Orfeu Nero. Este violão é mágico. Porque fala, mas todos os violões são mágicos. Tutti i violoni sono mágicos. E não somente os dos cantores. Meu dono nem é cantor. É um condutor de bonde da grande cidade. Um detalhe sul violão casar-se com uma garota che vuoi chiamate di chitarra classica. Ok, parlo dopo, lascia un po'. E que se apaixona por uma pequena do interior. Tão diferente. Isso acontece todo dia. Como todos gostam dele, seus amigos vão todos ajudá-lo. Jovens e velhos,
ricos e pobres. Orfeu se grandes apaixona e pela pequenos. Eurídice. Isso vai Lui é um causar conduttore muitas del pequenas tram. comédias. E talvez mesmo um grande drama. É uma história de amor muito simples. De todos os Una tempos storia di amore. todos Mario, os basta un po' il países. volume di là, che eu volevo parlare mentre passa Orfeu sul violão. Com Il violão e la humor. chitarra classica sono quasi E lo medo. stesso strumento. È lo stesso strumento, ma non è lo stesso strumento. È lo stesso strumento, Magia. l'accordatura, tutto, ma ci sono alcune cose diverse. alegria Primeiro, E in morte. Brasília non si può chiamare violão di e como chitarra em classica. todas as histórias de amor. Perché non posso chiamare violão O di vício e a chitarra virtude classica. dominarão homens Non è e classico, è popolare, è da favela, è del Luxúria. popolo. Questa è la prima differenza. La seconda differenza è Odor. che la chitarra classica è un strumento Gula. armonico, melodico. E O violão sobriedade. è molto più Violência percussivo, ritmico. e E doçura. per me la principale differenza è Ira che quando un e musicista europeu, italiano, prende Muito una amor. chitarra classica in mano, prende come se fosse un strumento musicale. Mas Quando algo um existe em sambista nossa prende um história. violão em mano, Algo prende de como se fosse una estranho, tromba, principalmente bem misterioso, formato. E o inexplicável. nosso Orfeu, né, que suona il violão, che si appassiona per Eu sou Eurídice, apenas um violão, não Fa tenho questo direito film, de revelar. prodotto tanto, da questo film, porque é che muito viene in Europa, importante. fa molto successo Se a minha e è uno voz dei não primi for film a encoberta portare pela samba grande e bossa cidade, nova eu vou qui in dizer Europa. que Eu direi sei. che per causa di questo Escutem. film il samba e la bossa nova diventano famoso. Questo film c'è una musica bellissima che è Se Todos Fossem Iguais a Você. Questa musica è diventata anche una cosa che si parlava di Vinícius. Ah, Vinícius, se todos fossem iguais a você, se tutti fossero uguali a te, como saria bello vivere? Martina, vorrei sentire un po' della poesia di Se Todos Fossem Iguais a Você e dopo vorrei sentire Sara e César cantando questa canzone. Sì, se tutti fossero come sei tu, che meraviglia la vita. Una canzone nell'aria, per una donna che canta, la città intera che canta. Esisterebbe per tutti, la verità che non c'è, se tutti fossero al mondo uguali a te. Vai, tua vida, teu caminho e paz e amor. Vai, tua vida, é uma linda canção de amor. Abre seus braços e canta a última esperança, esperança divina de amar em paz. Se todos fossem iguais a você, que maravilha viver. Uma canção pelo ar, uma cidade a cantar, uma mulher a cantar, a sorrir, a pedir, a cantar, a beleza de amar como o sol, como a flor, como a luz. Amar sem mentir, nem sofrer. Existiria a verdade, verdade que ninguém vê. Se todos fossem no mundo iguais a você, existiria a verdade.
Sara. Grazie. Se tutti nel mondo cantassero come te, sarebbe più bello vivere. Va bene. Passiamo avanti e parliamo di una persona chiamata Chico Buarque di Olanda. Avete sentito parlare di lui? È conosciuto anche qui in Italia. Tutti voi conoscete musica di Chico Buarque, vero? Anche se non sapete che la musica sia sua. Per esempio, estava à toa na vida, o meu amor me chamou pra ver a banda passar tocando coisas de amor. Sì, questo è Chico Buarque. Sì, anche che voi conoscete in italiano, nella voce di Mina. Mina canta più o meno 10-20 musiche di Chico Buarque. Questo abito è della Opera do Malandro di Chico Buarque, uno dei suoi 20 spettacoli di teatro. Chico Buarque, grande compositore, ha scritto molto per il teatro, e se parliamo di samba fosse teatro parleremo molto di Chico Buarque, e scrittore anche di libri. Mi ricordo che più o meno 10 anni fa l'Accademia del Premio Nobel na Suécia ha dato il Premio Nobel di letteratura a un cantautore e ha dato questo premio a Bob Dylan. Ha fatto questo perché Bob Dylan scrive in inglese e Chico Buarque scrive in portoghese. Perché se Chico Buarque scrivesse in inglese e Bob Dylan in portoghese, il premio andarebbe certamente a Chico Buarque. È una poesia, uma letteratura, uma profondità gigantesca. E Chico Buarque ha scritto molto per teatro, anche perché era sposato con Marieta Severo, una delle grandi attrici del Brasile. Primo spettacolo che lui fa è un spettacolo che o suo amico Luiz Vergueiro chiama lui per fare un spettacolo che era una rivalità tra il samba e il rock. Era un momento che o Brasile... Noi abbiamo la nostra musica, non ha bisogno del rock, ok? Un po' come Carosone ha fatto con Tu va fare americano, ok? Quella cosa... Ok, noi abbiamo la nostra cultura, possiamo valorizzare, certo Giuditta? Abbiamo la nostra cultura, possiamo valorizzare la nostra cultura. E Luiz Vergueiro chiede a Chico Buarque di fare la musica. Spettacolo debuttava nel giorno 7 di dicembre di 1964. 2 giorni prima, 5 di dicembre di 64, Chico Buarque arriva e ha fatto la canzone, presenta la canzone a Luiz Vergueiro. Luiz Vergueiro, Chico, non è questo, non va... Chico, questa non va bene. Questa canzone è stata dimenticata, nessuno ricorda più. Tu non c'è come preparare un'altra. Il giorno dopo, un giorno prima del debutto, Chico Buarque arriva alle 9 della mattina nel teatro, occhio rosso di una notte mal dormita, odore di cachaça. Arriva là, io ho portato la musica per il tuo spettacolo. E questa musica, in questa rivalità tra il samba e la musica americana, diz che c'è molto più samba nelle cose che facciamo. C'è molto più samba nella poesia, nella magia della musica brasiliana. Questa canzone, originalmente in portoghese, c'è anche una versione registrata da Mina, probabilmente voi la conoscete. Tem mais samba no encontro aqui na esfera. Tem mais samba, maldade que a ferida. Tem mais samba no porto que na tela. Tem mais samba, o perdão que é despedida. Tem mais samba nas mãos do que nos olhos. Tem mais samba no chão do que na lua. Tem mais samba no homem que trabalha. Tem mais samba no som que vem da rua. Tem mais samba no peito de quem chora. Tem mais samba no prato de quem vê. E o bom samba não tem lugar nem hora. O coração de fora, samba sem querer. Vem que passa teu sofrer.
perdono, il perdono che solo le tue mani mi daranno. Cercandomi domani c'è più samba nell'uomo ritrovato, c'è più samba nel canto senza fiato, c'è più samba nel petto di chi piange perché stava cercando compagnia e voleva donare la sua vita come sto facendo proprio con la mia. Sono triste, sai perché? Se tutto il mondo stampasse sarebbe più facile per me. Sono triste, sai perché? Se tutto il mondo stampasse e tu ti curassi di me. Ci sono due versioni diverse di questa musica, una fatta, adesso mi sono dimenticato, lui firmava col codinome di Playboy, che è la versione che Sara ha cantato in italiano, che è stata famosa nella voce di Mina, e c'è una fatta da Chico Buarque e Sergio Endrigo, che è un testo differente, che è nell'album Per un pugno di samba, che è un album che Chico Buarque ha fatto due album in italiano. Questo Per un pugno di sangue sono tutto arrangiamento di Enzo Morricone. Allora, Jorge Amado, qualcuno conosce? Un grande scrittore brasiliano, probabilmente il scrittore brasiliano più tradotto in italiano. Dona Flor e seus dois maridos, Gabriela Garofano e Canela, Capitani della Sappia, Teresa Battista, Tieta do Agreste. Alcuni dei suoi libri, alcuni sono diventati film. Jorge Amado, eu devo raccontare questa storia di Jorge Amado, che è interessantissima. Una volta Jorge Amado era qui in Italia, a Roma, e lui va a um negócio, uma loja lá num quartiere di ricchi, entra nel negócio, questo probabilmente anos 70, entra nel negócio, e lui sempre, como um baiano, andava sempre de bermuda, de chinelo havaiana, como se diz chinelo em italiano? Infradito, havaianas, né? E super simples. Entra nel negócio, lá começa, guarda lui, questo povero vai fare qui. Aí ele vai, ok, vai lá, lui compra il fazzoletto e porta a casa. Quando porta a casa, a sua moglie guarda quello, anche io vorrei un di questo, torniamo nel negócio. Quando loro tornano e entrano nel negócio, il proprietario del negócio vede lui, si inginocchia davanti a lui. No, non credo, Jorge Amado, il maior scrittore del mondo qui nel mio negócio. E la commessa guarda lui e dice, cosa ho fatto io? Ma torniamo a Jorge Amado. Jorge Amado ha scritto Dona Flor e seus dois maridos, un classico bellissimo, divertentissimo. E questo classico doveva diventare film. Bruno Barreto, il regista, chiede a Chico Buarque di fare una canzone per il film. Chico Buarque fa una canzone che ci sono 3 versioni. La canzone si chiama O Che Sarà. A Che Sarà in italiano. Stato registrato da Fionera Maloia, anche da Mina, di diversi cantanti qui. È una canzone che c'è 3 versioni. La prima si chiama Abertura musicale, una si chiama A Flor da Terra, che è quella che Sara canterà adesso, e l'altra si chiama A Flor da Pelle, che è più del finale dell'amore tra di lui. Questa qui è un po' più forte, un po' poetica, un po' più sociale. Martina, Sì. leggi un testo per noi di O Che Sarà in italiano, prima di Sara cantare con noi. Ah, che sarà, che tutti i loro avvisi non potranno evitare,
che tutte le risate andranno a sfidare, che tutte le campane andranno a cantare, e tutti gli inni insieme a consacrare, e tutti i figli insieme a purificare, ed i nostri destini ad incontrare. Persino il Padre Eterno da così lontano, guardando quell'inferno, dovrà benedire. Quel che non ha governo né mai ce l'avrà, quel che non ha vergogna né mai ce l'avrà, quel che non ha giudizio. Che será? Que andan suspirando pelas alcovas, que andan sussurrando em versos e trovas, que andan combinando no breu das tocas, que andam na cabeças, andam nas bocas, que andam acendendo velas nos becos, que está falando alto pelos botecos, que gritam no mercados de sua certeza, está na natureza. Será que será? O que não tem certeza nem nunca terá, o que não tem conserto nem nunca terá, o que não tem tamanho. O que será que vive nas ideias desses amantes, que cantamos poetas mais delirantes, que juramos profetas embriagados, que está na romaria dos mutilados, que está na fantasia dos infelizes, que está no dia a dia das meretrizes, no plano dos bandidos, dos desvalidos, em todos os sentidos. Será que será? O que não tem decência nem nunca terá, o que não tem censura nem nunca terá, o que não faz sentido. Oh, che sarà, che tutti i loro avvisi non potranno evitare, che tutte le risate andranno a sfidare, che tutte le campane andranno a cantare, e tutti gli inni insieme a consacrare, e tutti i figli insieme a purificare, e i nostri destini ad incontrare. Perfino il Padre Eterno da così lontano, guardando quell'inferno, dovrà benedire. Quel che non ha governo né mai ce l'avrà, quel che non ha vergogna né mai ce l'avrà, quel che non ha giudizio. È una poesia bellissima questa di Chico Buarque. E un'interpretazione fantastica anche César Moreno, Aldo Bicelli e Sara Trementi. Grazie. Tornando ao teatro di Chico Buarque, Chico Buarque scrive Roda Viva. E qui il teatro brasiliano, perché nella dittatura militare in Brasile, che è cominciato un po' piano in 64, ma in 68 è diventato repressora, forte, terribile. Chi ha visto quel film Ancora Sono Qui, Ainda Estou Aqui, che ha vinto l'Oscar l'anno scorso, ha capito bene cosa significa la dittatura brasiliana e la repressione. E in 68 Chico Buarque scrive Roda Viva, um espetáculo que não era così politico e chiama um gênio del teatro brasiliano che si chiama Zé Celso Martinez Corrêa. Non so perché quasi nessuno conosce qui in Italia, ma è una figura pazzesca. Il suo teatro è un teatro orgiatico, dionisiaco, senza limiti, senza nessuna moralità. È la libertà totale del teatro. E loro fanno un provino. Eu racconto, dopo o Zé Celso racconta, ma è un po' pazzesco come lui parla. Zé Celso, questo spettacolo prima in Rio de Janeiro e dopo è stato in São Paulo.
Zé Celso chiama le persone per fare un provino. Arrivano là più o meno, 50, 60 attori che vogliono fare provino. Comincia il provino, gli attori dicono non c'è più provino. No, non c'è. Noi vogliamo partecipare tutti. Zé Celso, il regista, dice ok, bellissimo. Facciamo una grande festa con questo spettacolo. E quando cominciano le prove diventano una festa che tutti vengono alla prova. Anche va Mick Jagger, va a prova e dice che ha visto una cosa più pazzesca nella sua vita. Una libertà, una festa, una cosa emozionante. E questo spettacolo diventa una cosa che nasce dalla speranza, la libertà, e la libertà non era una cosa molto benvenuta qui. Intervista di Bruna Lombardi, dona più bella do Brasile, a Zé Celso Martínez Corrêa. Brasileira dos anos 60 modificou a sua vida? Que foi, o AI-5 foi um ato militar que foi proclamado diretamente ligado a uma explosão cultural que existiu no Brasil. Nós tivemos 2 golpes de Estado, um em 64, que foi um golpe que atacou direto assim o Brasil do ponto de vista político, do ponto de vista econômico, etc. Mas a réplica disso, a réplica cultural que a minha geração deu, foi extremamente forte. Se libertaram assim forças de criação e forças de produção no Brasil que realmente tiveram um poder enorme. Quer dizer, acontecia isso no mundo inteiro, hein? Mas no Brasil, especialmente, a coisa foi de um poder enorme que determinou a existência de um ato militar. Se você for ler o AI-5, é um ato voltado diretamente para a área cultural. Mas de que maneira? É um ato voltado até diretamente para um... E eu fui personagem de um acontecimento, aliás, quer dizer, entre um coro muito mais importante que eu, de um dos fatos que determinou o próprio AI-5, quer dizer, além das assembleias da própria classe teatral que aglutinava todo o movimento cultural da época com poder enorme, existia um rito chamado Roda Viva. Esse rito, que é um rito muito pouco conhecido, que as pessoas se referem a ele porque se lembram de como ele foi massacrado, mas ninguém tem a menor ideia do que foi massacrado. E o que foi massacrado era uma coisa extremamente forte e uma coisa que talvez não acontecesse no mundo há milênios, que era uma coisa exatamente, de repente, de jovens que chegaram até mim. Eu tinha 30 anos em 68. As pessoas de 20 anos chegaram até mim num teste de teatro, tomaram o palco, tomaram a plateia, tomaram tudo e inventaram uma coisa viva chamada Roda Viva, que era um rito orgiástico de teatro. Mas você se refere à Roda Viva, a peça de Chico Buarque que você montou. Sim, mas essa peça de Chico Buarque, essas pessoas que vieram da rua, esses jovens que vieram e que entraram no Teatrinho de Princesa Isabel, depois aqui no Teatrinho Ruth Escobar, essas pessoas comeram a mim, ao Chico, me fizeram a cabeça e o corpo e trouxeram um ritual que talvez desde a Grécia o mundo não tenha conhecido, um ritual orgiástico de teatro, liderado por um coro, por um ator chamado Samuca, que depois ficou louco, que talvez, através do Roda Viva, eu me lembro que nos ensaios, inclusive, me lembro uma vez que foi Mick Jagger assistir, foi Miriam Makeba, assim, o próprio ensaio, que foi de 18 dias, foi uma coisa alucinante. Ossia, gli attori giovani hanno mangiato Chico Buarque e io e hanno preso quello spettacolo. La musica Roda Viva, bellissima. C'è una poesia che adesso Martina legge un pezzo e dopo sentiamo la musica originale. Sì. Andiamo controcorrente fino a non farcela più. È al ritorno della barca che si sente quanto c'è ancora da fare. È da tempo che coltiviamo la rosa più bella che c'è, ma ecco che arriva il turbinio, che la rosa si porta via. Ruota il mondo, ruota panoramica, ruota il mulinello di vento, ruota la trottola. Il tempo ha ruotato in un istante nelle pieghe del mio cuore. La ruota, fatta con la gonna, la mulatta non vuol più far ruotare. No, signore, non posso far serenate. La roda dei samba è finita. Si prende l'iniziativa, le chitarre in strada a cantare, ma ecco che arriva il turbinio, che la chitarra si porta via. Ruota il mondo, ruota panoramica, ruota il mulinello di vento, ruota la trottola. Il tempo ha ruotato in un istante nelle pieghe del mio cuore.
que a gente se sente como quem partiu, morreu. A gente sacou de repente, ou foi o mundo então que cresceu. A gente que ter voz ativa no nosso destino mandar. Mas eis que chegar a roda viva, carrega destino pra lá. Roda mundo, roda gigante, roda moinho, roda pião. O tempo rodou num instante, nas voltas do meu coração. A gente vai contra a corrente, a ti não poder resistir. Na volta do barco que sente o quanto deixou de cumprir. Faz tempo que a gente cultiva a meio da roseira que há. Mas eis que chegar a roda viva, carrega a roseira pra lá. Roda mundo, roda gigante, roda moinho, roda pião. A gente rodou num instante, nas voltas do meu coração. A roda da saia mulata não quer mais rodar, não senhor. Não posso fazer serenata, a roda de samba acabou. A gente toma iniciativa, viola na rua cantar. Mas eis que chegar a roda viva e carrega a viola pra lá. Roda mundo, roda gigante, roda moinho, roda pião. O tempo rodou num instante, na boca do meu coração. A samba, viola e roseira, um dia a fogueira queimou. Foi tudo ilusão passageira, que a brisa primeira levou. No peito a saudade cativa, faz força pro tempo parar. Mas eis que chegar a roda viva, carrega destino pra lá. Roda mundo, roda gigante, roda moinho, roda pião. O tempo rodou num instante, as voltas do meu coração. Roda mundo, roda gigante, roda moinho, roda pião. O tempo rodou num instante, nas voltas do meu coração. Roda mundo, roda gigante, roda moinho, roda pião. O tempo rodou num instante, nas voltas do meu coração. La roda viva. E adesso questo è Celso Martinez Correia, che aveva creato il Teatro Officina negli anni 60. Il suo Teatro Officina ha preso fogo acidentalmente o no. E lui è stato arrestato, torturato e exilato dal Brasile. Più o meno 20 anni dopo, scusa, più, mi sembra che è stato 50 anni dopo questo qui, perché 25-30 anni dopo hanno ricostruito il Teatro Officina con ho dimenticato il nome dell'architetta, che ha fatto un teatro pazzesco. Il Teatro Officina è stato considerato per la rivista The Guardian il teatro più originale del mondo. Il palco del Teatro Officina c'è 6 metri di larghezza e 50 di comprimento. E non c'è la platea così. La platea sono persone che vanno su Trabatelli, è una cosa pazzesca. E hanno rimontato la Roda Viva. Martina, per favore mettere il video. Sì, volevo dirti che l'architetta dovrebbe essere Lina Bobardi. Grazie mille. Figurati. Io sono il magnifico rettore, lei è la co-rettore e correttrice, ok, e mi aiuta nelle cose, grazie mille.
E questo è un pezzo di Roda Viva, del spettacolo Roda Viva fatto già adesso nel Teatro Ficina. Vede che loro guardano sopra, perché il pubblico è tutto là sopra, in volta. Questo di bianco è José Celso Martinez Correia, già vecchio. Lui è morto 2 anni fa. Vede che il pubblico è lì, insieme, seduto nella laterale, seduto sopra. Il Teatro Oficina è uno dei teatri brasiliani che mostra un modo diverso di fare teatro, perché sono qui in Italia da 10 anni, da 9 anni lavoro con teatro qui in Italia, e il teatro italiano, per motivi ovvi, viene dalla opera, è un teatro molto tradizionale, molto con rapporto all'accademia, a studiare teatro. Il teatro brasiliano è una cosa molto più naturale, molto più umana. E altri José Celso Martinez Correia, vede che nel teatro brasiliano a volta un bambino che è na plateia sale sul palco e si mette insieme a noi. Questa è una cosa estremamente naturale nel teatro brasiliano. Bellissimo. E un altro nome bello del teatro brasiliano, questo já è conosciuto qui in Italia, si chiama Augusto Boal. Quelli che studiano il teatro qui lo studiano principalmente per causa del teatro dell'oppresso. Ma prima di parlare di Boal, devo parlare una cosa, che mi sono dimenticato del spettacolo Roda Viva. È debuttato nel Rio de Janeiro, quando è andato a São Paulo, nel teatro Ruth Escobar, doveva debuttare. Alcune ore prima del debutto, un gruppo paramilitar di estrema destra brasiliana, chiamata CCC, Comando di Caccia ai Comunisti, entra nel teatro, distrugge tutto, picchia gli attori, picchia le attrici principali Marília Pera, e il spettacolo non va più in scena. Era un po' così la dittatura militare brasiliana, non era facile fare arte lì. E su questa oppressione venne il teatro di Augusto Boal, teatro dell'oppresso. Niente come nascere lì in quello Brasile della dittatura. Anche che lui ha scritto il libro Teatro dell'oppresso, Teatro dell'opprimido, come voi chiamate, quando è uscito dal Brasile, che lui dopo è andato a Argentina, Cile, e dopo è venuto in Europa. La sua moglie era argentina, lui parlava anche molto bene spagnolo, ha scritto parte in portoghese e parte in spagnolo. E prima di lui scrivere questo, lui aveva scritto una peça chiamata Mulheres de Atenas. Le donne di Atene. Mulheres de Atenas è stato anche un spettacolo che una delle repliche il comando di cassa comunista ha distrutto tutto, e era la versione di memoria Lisístrata. Era la versione di Lisístrata in portoghese, Mulheres de Atenas. E il testo è fortissimo perché dice: miri-se nell'esempio delle donne di Atene, che fanno tutto per i suoi mariti, che sono totalmente submisse. Ma questo era un modo di mostrare, veja come voi, popolo, anche hanno questa submissione, questa entregar-se ao Stato, come le donne di Atene si entregavano ai suoi mariti. Mirem-se no exemplo daquelas mulheres de Atenas, vivem para os seus maridos, orgulhosa de Atenas. Quando a
mais duras penas, cadenas. Mirem-se no exemplo daquelas mulheres de Atenas. Sofrem para seus maridos poder e força de Atenas. Quando eles embarcam soldados, enaltecem longos bordados, 1000 quarentenas. E quando eles voltam sedentos, querem arrancar violentos, carícias plenas, obscenas. Mirem-se no exemplo daquelas mulheres de Atenas. Despem para os seus maridos, bravos guerreiros de Atenas. Quando eles se entopem de vinho, costumam buscar o carinho de outras falenas. Mas no fim da noite, aos pedaços, quase sempre voltam para os braços de suas pequenas Helenas. Mirem-se no exemplo daquelas mulheres de Atenas. Geram para os seus maridos os novos filhos de Atenas. Elas não têm gosto ou vontade, nem defeito, nem qualidade. Tem medo apenas. Não tem sonhos, só tem preságios. O seu homem, mares naufrágios. Lindas sirenas, morenas. Mirem-se no exemplo daquelas mulheres de Atenas. Temem para os seus maridos, heróis e amantes de Atenas. As de homens viúvas marcadas e as gentantes abandonadas não fazem cenas. Vestem-se de negro, se encolhem, sem conforma nem se recolhem as suas novenas serenas. Mirem-se no exemplo daquelas mulheres de Atenas. Secam para os seus maridos orgulho e raça de Atenas. E dopo que Augusto Boal esce del Brasil e va ao exílio, lui scrive il teatro dell'oppresso, teatro do oprimido, questa è la versione in portoghese. C'è una parte del prefazio della versione in portoghese che non c'è na versione italiana, che lui scrive che il teatro e l'arte non può avere sponsor, patrocínio dello Stato. Avete capito perché? Perché se lo Stato patrocina il teatro, lui controlla il teatro. Questo ha fatto il fascismo, ha fatto il nazismo. E questo a volta mi fa pensare che qui in Italia il teatro só riesce a esistere se c'è il patrocínio dello Stato. Senza patrocínio non esiste. Sarebbe il teatro italiano il teatro oppressore? È la sua opinione, forse non la mia. E per spiegare il teatro dell'oppresso, che è un tipo di teatro dove lui vuole tagliare questa differenza tra attore e pubblico. Deve essere tutto insieme. Perché Augusto Boal dice che che tutte le persone sono attori. Alcuni può fare l'attore di professione, ma tutti siamo attori. Quando vamos a una intervista, quando sono nel bar parlando con una persona, con una ragazza, il suo modo di si espressare, il suo modo di vestire, tu sei un attore. Siamo attori sempre nella vita. E nel teatro non può avere differenza tra pubblico e spettatore.
Tanto che lui c'è una parola che dice che a lui non piace gli spettatori, è una parola brutta. Lui ha creato la parola spettatore. Ossia, il pubblico deve essere parte dello spettacolo, non può avere questa differenza tra i due. Per spiegare il teatro dell'oppresso, lui ha creato questo albero del teatro dell'oppresso. Purtroppo qui non siamo molto chiari, ma questo che è stato fatto di Stefania D'Amato, un'artista bresciana che abbiamo richiesto noi dall'Università del Samba per fare, e questo albero, per sostenere albero in piedi, ha bisogno di solidarietà e etica. È questo che mantiene l'albero del teatro preso in piedi. I supplimenti sono presi dalla politica, dalla storia, dalla filosofia e dall'economia. E attraverso giochi, segni, immagini, cria il teatro dell'oppresso. C'è il teatro immagine, con il teatro giornale e il teatro arcobaleno, e c'è il teatro forum. Il teatro forum è quello che è più conosciuto qui in Italia. Io sono andato 2 anni fa a vedere un teatro forum a Milano, un evento di teatro forum. O teatro forum è un teatro che spettacolo accade e dopo che finisce il spettacolo, chi fa lo spettacolo si ferma in un ponto chiave e lì il regista viene e dice alle persone del pubblico: come tu pensa che deve finire questo spettacolo? Cosa tu pensa che questo attore può fare e che non può fare? E questo è creato un po', mi ricordo che quando ero giovane andavo in Brasile nel teatro, ho avuto queremos forum. Se quando finisce il spettacolo, quando queremos forum significa torna lo spettacolo indietro, ok, che noi vogliamo cambiare questo fine. Ho voluto quasi fare questo ieri con voi, Cambiamo questo finale perché sta tutto molto bello, ma è troppo bello, esattamente. Ma è un teatro che il pubblico c'è il diritto di partecipare. Nel teatro, ma io mai immagino questo veramente qui. Mai ho visto e mai immagino che qualcuno in un spettacolo di teatro dice: ferma lo spettacolo, voglio il forum. Non mi piace come sta andando questa storia, cambia questa storia. La persona è espulsa, chiama la polizia. Ok? Questo ho visto alcune volte in Brasile. Sentiamo alguma cosa che Augusto Boal parla di questo teatro forum. Boal, o que é o teatro oprimido? O teatro oprimido é um conjunto de formas teatrais que Questo começaram a Augusto ser Boal. criadas aqui no Brasil em 1971 e que permite ao oprimido, como artista, se expressar através da linguagem teatral. O que é o teatro oprimido? Quer dizer, o teatro oprimido é baseado na ideia de que todo mundo é teatro, mesmo que não faça teatro. Uma coisa é fazer teatro e outra coisa é ser teatro. Fazer teatro é aprender, em primeiro lugar, um ofício. Fazer teatro como? Como cenógrafo, tem que aprender cenografia. Como ator, tem que aprender atuação, tem que aprender a usar a voz, tem que aprender a usar o corpo. Você aprende um métier, você aprende um ofício, né? Então aí você vai para o palco, vai escrever a sua peça. Isso é fazer teatro. Mas ser teatro é ser humano. Quer dizer, o que é o ser humano diferente dos outros animais? O ser humano é aquele que carrega em si o ator e o espectador de si mesmo. Quer dizer, no momento que eu estou falando com você, eu estou agindo. Isso é ação, então eu sou um ator. Mas eu estou me observando muito bem. Eu estou vendo a minha mão, eu estou vendo o meu corpo, eu estou ouvindo a minha voz, eu estou coordenando o meu pensamento. Então eu sou o ator, mas eu sou o espectador de mim mesmo. O espectador privilegiado, porque eu sou também o escritor do meu texto. Eu sou um dramaturgo no momento que eu estou falando, esta parte do diálogo que cabe a mim, sou eu que estou compondo essa parte. Então eu sou o meu escritor, eu sou o meu figurinista, eu estou vestido com essa camisa porque eu achei que seria melhor para esse programa, entende? Então fui eu que botei essa, então eu sou o meu figurinista e para dirigir essa gente toda que eu sou, eu tenho que ser também o meu diretor. Então cada um de nós é tudo que existe dentro do teatro. E a linguagem que a gente usa é a linguagem que o ator usa. C'è agora um peço che lui parlerà che è fantastico,
che è come veramente è nato questo teatro forum. Perché lui faceva il teatro forum così, faceva il spettacolo, tornava, fermava nella parte critica e chiedeva l'opinione delle persone. Cosa pensa tu che devi fare? Cosa tu pensa che devi fare? E dopo gli attori potevano fare un altro finale o un'altra attuazione. Fino che un giorno è accaduto questo qui. Metti il volume basso per poter parlare sopra, ma un po' di volume. Lui sta facendo spettacolo che è una situazione dove una moglie aspetta il marito che era un pedreiro e lui quando arrivava lei scopre che lui era analfabeta, che lui aveva não questo che sto costruendo la casa, tutto, e quel foglio nella verità era na carta della sua amante. E lui prendeva tutti os soldi di lei e andava via. E portava via i soldi e spendeva com l'amante. E aí um giorno questa signora dice, se fosse io farei una conversa séria com lui. Una conversa chiara, molto chiara com lui. Aí lui va e dice all'attore, attore, fa la conversa molto chiara. E aí lei ferma só um attimo, dá um pause. In questo momento la mulher dice, no, loro non hanno fatto, lei non ha fatto una conversa molto chiara, deve essere molto chiara. No, lui ha fatto, então vieni tu qui nel palco fare. Aí ele dice, posso? E lei sale sul palco. Posso? Vieni, fa tu. Aí lei va là a fare una conversa molto chiara. Lei prende l'attrice. E la conversa molto chiara, lei prende la scopa e quasi ammassa lui, comincia a picchiare lui. Ossia, dopo lei dice lì, questa signora era l'attrice, il personaggio há molto tempo, mai ho visto una persona essere così vera nel teatro. Ok? Ossia, lì lui ha detto, ok, adesso ferma, adesso eu metto la persona nel palco. Ok? E lì lui ha creato questo teatro forum dove il pubblico partecipa. Dopo lui è diventato un legislatore in Brasile, un parlamentare, e lui ha creato il teatro legislativo. Il teatro legislativo, lui chiamava la popolazione, creava una situazione e chiamava le persone al palco per vedere cosa farebbe in quella situazione. E dopo avere un dibattito su questo, quello diventava un progetto di legge. Dopo lui ha cominciato a fare questo per ensinar e educar em alguma coisa, per esempio em África, per usare preservativo nel combate a AIDS negli anni 80. Ha fatto questo in Perù, in Cile. E per causa di questo lui è stato indicato al premio Nobel della Pace per fare teatro. L'unico teatrante indicato al premio Nobel della Pace è stato lui, non ha vinto. Però è diventato ambasciatore da ONU per il teatro, alcuni anni prima di morire. Ossia, è un personaggio veramente forte. Facciamo questa storia e dopo parlo del teatro invisibile. Questo parlo per ultimo. E come ha detto, lui è stato esilato e lui era a Londra e lui era molto amico di Chico Buarque. Chico Buarque aveva scritto con lui Mulheres de Atenas per il suo spettacolo. E nell'epoca della dittatura la persecuzione, l'oppressione dello Stato era molto grande. E se tu scrivi una carta, una lettera a un amico fora, è estremamente pericoloso. Perché o correio anda a risco, la posta è attenta. La lettera arriva alla posta, loro aprono la lettera, legge, nel tempo da ditadura si apriva la lettera, leggeva e dopo mandava. Perché se tu sta parlando alguma coisa che il Stato non vuoi, ti arrestano, ti ammassano o ti mandano via. E Chico Buarque voleva scrivere una lettera ao amico Augusto Boal, que era a Londra. La mamma di Augusto Boal andava a Londra a visitá-lo. Chico Buarque, que la sua família era amico della família di loro, ha detto, ok, non posso scrivere una lettera a lui, ma posso mandare un nastro cassete. Ovviamente che loro possono ouvire il nastro cassete e se sto parlando non va bene. Lui compone una canzone
che si chiama Meu Caro Amigo. In questa canzone lui dà tutta la notizia di come sta la dittatura e la situazione in Brasile attraverso della canzone. La mamma porta a Augusto Boal e quando Augusto Boal va a mettere nastro cassete per sentire nel registratore, aveva con lui due amici. Uno era Darcy Ribeiro, un grande sociólogo brasiliano. E l'altro era la persona di cui Augusto Boal si è ispirato per scrivere Teatro dell'Oppresso, perché il Teatro dell'Oppresso di Augusto Boal è ispirato nella pedagogia dell'oppresso di Paulo Freire. Paulo Freire è un grande pedagogo del mondo. Hanno detto che è una delle 3 persone più citate in tesi nel mondo. E Paulo Freire, Augusto Boal e Darcy Ribeiro mettono questo cassetto e sentono questa canzone che è letteralmente una lettera. Meu caro amigo, como andam le cose in Brasile? Meu caro amigo, me perdoe por favor se eu não lhe faço uma visita, mas como agora apareceu um portador, mando notícia nessa fita. Aqui na terra tô jogando futebol, tem muito samba, muito choro e rock and roll. Um dia chove, no outro dia bate o sol, mas o que eu quero é lhe dizer que a coisa aqui tá preta. Muita butrita pra levar a situação, que a gente vai levando de teimoso e de piraça, que a gente vai tomando que também se uma cachaça, ninguém segura esse rojão. Meu caro amigo, eu não pretendo provocar, nem atiçar sua saudade, mas acontece que não posso me furtar a lhe contar as novidades. Aqui na terra tô jogando futebol, tem muito samba, muito choro e rock and roll. Um dia chove, no outros dias bate o sol, mas o que eu quero é lhe dizer que a coisa aqui tá preta. É pirueta pra cavar a ganha-pau, que a gente vai cavando, sou de birra, sou de sarro, que a gente vai fumando, que também semo um cigarro, ninguém segura esse rojão. Meu caro amigo, eu quis aqui telefonar, mas a tarifa não tem graça, e ando aflito pra fazer você ficar, e parte tudo que se passa. Aqui na terra tô jogando futebol, tem muito samba, muito choro e rock and roll. Um dia chove, no outros dias bate o sol, mas o que eu quero é lhe dizer que a coisa aqui tá preta. Muita carreta pra engolir a transição, que a gente tem engolido cada sapo no caminho, e a gente vai semando que também sema um carinho, ninguém segura esse rojão. Meu caro amigo, bem queria lhe escrever, mas o correio andou a risco. Se me permite, vou tentar lhe remeter notícias pra salvar esse disco. Aqui na terra tô jogando futebol, tem muito samba, muito choro e rock and roll. Um dia chove, no outros dias bate o sol, mas o que eu quero é lhe dizer que a coisa aqui tá preta. A Marieta manda um beijo com Zeus, um beijo na família, na Cecília, nas crianças. O Francis aproveita pra também mandar lembrança a tudo pessoal. Adeus. È geniale. La Marietta manda un bacio ai suoi figli, un bacio a tutti e un grande abbraccio. È un modo di tu, come dire, driblare, fare finta con la censura e con la dittatura. Allora, tornando all'Albero dell'Oppresso, abbiamo parlato del teatro legislativo, un po' del teatro forum, alcuni modi diversi del teatro dell'Oppresso, ma c'è uno che per me io sono innamorato. È il teatro invisibile. Tanto che io affermo che io sono il maior espoente del teatro invisibile qui in Italia e nessuno vede. Hai capito? Perché il teatro invisibile è il teatro invisibile. Già avete visto il teatro invisibile? No, perché è invisibile. Perché se tu hai visto, lui non è invisibile. Sarebbe visibile. Ok. Il teatro invisibile è un teatro che
tu vai fare teatro em algum posto, tu está facendo teatro, e a pessoa não sanno che tu sta facendo teatro. Então, due attori vanno in un ristorante, che è una situazione dove il marito litiga con la donna, dove c'è una situazione dove un poliziotto sta arrestando una persona che non merece essere arrestata. C'è una fantastica che è accaduto che eu non ho dovuto rivelare, perché se tu rivela teoricamente, tu non è un teatro invisibile. Perché era una conferenza sobre la libertà delle donne. E una donna è là, arriva il suo marito, sono due attori, e il suo marito entra nella conferenza, ferma la conferenza e dice alla sua moglie: torna a casa, che il suo figlio sta piangendo, lui vuole mangiare, vuole la mamma, io non ti voglio qui, ok? Va a casa a prendere cura del suo figlio, questa è la sua obbligazione. E comincia la discussione tra la moglie e il marito che vuole portarla a casa. E le altre persone, sì, ma lei sta qui esattamente sulla liberdade. E diventa una confusione che in un certo momento le donne avanzano su lui e vogliono piccare e ammassarlo, a ponto che hanno dovuto entrare persone e dire: no, loro sono attori, un attimo. Ossia, sono dovuto rivelare perché il finale stava diventando un po' pesante. Ossia, il teatro invisibile è una forma di fare teatro che tu sta facendo teatro e le persone forse non sanno che è teatro. Aí viene un pazzo che cria una università, dice che è rettore, concede le laurea alle persone. Sarebbe questa una forma di teatro invisibile? Shh, Marcelo. Shh. Ah. Shh. Ah. Vai avanti. Scusi. La lezione è finita. Grazie a tutti. E come no Brasil tudo acaba in samba. Vieni Martina. Martina, J'arrive. nel Teatro dell'Oppresso tu puoi salire sul palco. Qualcun altro vai venire a cantare, può salire sul palco. Se qualcuno vuole suonare percussioni con noi, può salire sul palco. Se qualcuno vuole ballare con Giuditta, può salire. Se qualcuno può ballare con Giuditta, può ballare con Giuditta. Una musica che tutti noi conosciamo, famosa con Ornella Vanoni, che ha lasciato noi alcun tempo fa e che forse è la cantante italiana più vicina alla musica brasiliana. Inizio io in inglese, va bene? Ma na língua que vuoi, siamo liberi. Tristeza, the big sadness the heart feels. Let it leave mine forever. Let my lips sing again. From this day on, my days are days of sun and roses. My life's a carnival of songs. From this day on, my dear, the door to sorrow closes. This day with you came my love. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la, quero de novo cantar. Tristeza, por favor, vai embora. Minha alma que chora está vendo meu fim. Fez do meu coração a sua moradia. Já é demais pro meu penar. Quero voltar naquela vida de alegria. Quero de novo cantar.
ciornella vuole vivere e cantare e devo dirti di no. Grazie mille di essere stati con noi. Correttore e correttrice e poesia Martina. Grazie. Ganzà Giuditta. Ganzai Balo. Voce Sara Trementini. Piano Cesar Moreno. Percussione e simpatia Aldo Bicelli. Grazie, sono Marcello Sola. Grazie a tutti.